Ben ritrovati al Notes di Antenna 3. Vediamo subito insieme, come di consueto, gli appuntamenti dei prossimi giorni. Apro la puntata di quest'oggi segnalandovi che il prossimo weekend continueranno gli appuntamenti con Malanotte d'estate. Venerdì 14 luglio a Vallonto di Fontanelle ricomincia la 53esima mostra del vino, che si protrarrà fino alla fine del mese, mentre sabato 15 luglio a Oderzo avrà luogo il consueto Raboso in Piazza Grande, una serata per riscoprire i sapori tipici del territorio del Piave. Da non perdere anche la passeggiata naturalistica lungo il Monticano dalle ore 18, che terminerà poi proprio nella piazza di Oderzo per l'occasione. Per maggiori informazioni vi invito a consultare il sito web www.malanottedestate.tv. Nel 1963 nacque il marchio DOC per i vini. Con le finalità di valorizzare un prodotto di qualità interamente italiano e rappresentativo di una specifica area territoriale, venne istituita con il decreto del Presidente della Repubblica la denominazione di origine controllata, identificata con l'acronimo DOC. Nello stesso provvedimento si estese la speciale tutela ai vini Moscato Passito di Pantelleria e Marsala di Trapani, ed è proprio quest'ultimo che ottenne per primo il marchio DOC nel 1969. In che cosa consiste la vera ricchezza, la vera felicità? Nell'avere pochi bisogni. Luigi Pirandello. La curiosità del territorio di oggi ci porta a scoprire l'osservatorio Marsec sui Monti Lessini. Il Marsec è il nuovissimo complesso di studio, ricerca e divulgazione astronomica situato in provincia di Vicenza, a Marana, una frazione del comune di Crespadoro. Il complesso, gestito dagli astrofili del Marsec, oltre alle due cupole destinate una alla ricerca e l'altra alla divulgazione scientifica, ospita un insieme di scenari che spaziano dalla geologia all'astronomia, passando per l'astronautica. C'è anche a disposizione il telescopio solare, che consente di osservare la nostra stella, il Sole, in tutta la sua bellezza. Dal Notes di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci.